I nostri 787 torneranno presto a volare, questione di settimane. Dopo i malfunzionamenti a bordo dei suoi nuovi Dreamliner e il conseguente blocco delle autorità, Boeing si dice sicura che la soluzione presentata, una batteria a litio completamente ridisegnata, sia assolutamente sicura. Quando abbiamo una componente difettosa su un aeroplano e non capiamo quale sia la causa primaria specifica, afferma il capo progetto del 787 Mike Sinnett, facciamo appropriate correzioni per migliorare tale componente, quale che sia. Finora questo ha sempre funzionato. A calmare gli entusiasmi ci pensano le autorità giapponesi, impossibile predire quando il 787 potrà tornare a volare, senza contare che, nonostante l'azienda dica di aver considerato tutte le possibili eventualità, l'esatta causa dei malfunzionamenti non è mai stata accertata.